Buonasera a tutti. Vi porto i saluti del sindaco e dell'amministrazione comunale per questa serata che può essere intesa come un dono per Arzachena in occasione di queste festività. Vi leggo 2 righe perché non vorrei dimenticare niente e nessuno. Questa sera, con il custode della follia, va in scena un particolare trinomio che ci sentiamo di menzionare con un certo orgoglio: teatro, musica, scuola. Nell'opera scritta da Bernardo De Muro, maestro di lungo corso dell'arte oratoria e docente itinerante da anni nei licei nazionali su teatro e scrittura drammaturgica, vedremo, oltre all'autore protagonista, il suo alter ego, Pietro Recchioni, un violoncello nella persona di Luca De Muro che interagirà col testo e ovviamente i ragazzi del gruppo teatrale Moscilì del nostro liceo scientifico Falcone Borsellino, in quello che può definirsi un esercizio di stile, una sezione teatro, sorretti dall'infaticabile professoressa Angela Pisutu e dal regista Stefano Di Franco che ha curato gli aspetti scenografici. Questo progetto sperimentale mira a trasmettere l'idea di teatro come forma di educazione alla vita, all'espressione e alla disciplina, ma soprattutto ha voluto far vivere ai nostri ragazzi l'esperienza di far parte di una vera e propria produzione teatrale. In particolare, quest'opera vuole essere un inno a quella follia creativa che porta all'arte e che disegna l'arte. E allora, buona visione e un bel applauso di incoraggiamento alla nostra e alla vostra follia. Grazie. In un luogo non luogo, in un tempo senza tempo, ogni cosa è imprevedibile, come la follia. La follia, temuta e vituperata, in una vita dove è la normalità a prevalere, vita apparentemente multicolore, dove ognuno interpreta un ruolo, dove ognuno si sente un colore. Chi interpreta la pace, la tranquillità del blu, chi l'estro del fucsia, chi la leggerezza del giallo, chi la determinazione dell'arancio, tutti convinti di stare interpretando il proprio ruolo, sicuri che questa sia la giusta collocazione nel mondo. Ma siamo proprio sicuri che sia così? Un briciolo di sana follia può salvarci da queste gabbie mentali. Perverse scuotono l'aria, inganni, tradimenti, lussurie, ambiguità, veleni, follia, che il prologo s'avanzi ad ir dell'Olimpo. Sotto forma di toro bianco rapì la principessa Europa e Teseo abbandonò Arianna e Dioniso violò Agra e Apollo fu seco e admetto per amore ed Erigone si impiccò e le Danaidi tagliarono la testa ai loro sposi
Achille uccise Pentesilea e con lei si congiunse. E Demetrio vagò alla ricerca della figlia rapita e Fedra smagliò invano per il colpo. Il trono che tu sa, deve essere come dei felici. E il impazzito, ed egli deve ricevere un traccio di vita. Infine Oreste lottò con la divina follia. Chi entra nella follia scopre la vita. Perdute note si innalzano in rosso fiamma, sibila al vento nel cuore di un lui senza età, nel veder sentire vivere infiniti malanni, che l'Olimpo fa calare sull'indifeso mondo. Stordito, esausto da pergamene, libri, studi sui pensieri arcani, di teoremi si ciba per dar animo alla coscienza. Mentore divenne, maestro ed educatore di precoci discepoli, e fu allor che prese a suonar lire e cetre e flauti, mentre musica accorse a rinvigorir la sua sfiancata voce di sapienza antica, che semisordi orecchi e malaccorti occhi s'apprestarono alla subitanea sua condanna. Cuore e talento di lui, che un mondo truce rese reo e follo, ma desto, onesto e prode. Oh follia, moto spontaneo dell'essere che fugge, spericolato sotto con l'asta. Sfidi il cielo, i gironi del tempo e lo specchio ingannatore. Privilegi le notti di fuoco. Pungoli le nervature dello spirito, tra Satana ed angeli. Furore e incantamento. Raccogli inesistenti numeri e getti via il pallottoliere. Sottrai al mago il suo cilindro magico e gli regali sonorità inattese, ma ti infuri nel veder la calma piatta del mare, lei che adora le onde corrusche, che innalzandosi si precipitano sui venti di burrasca. Non badi al disperdersi delle sue frange estreme, piangi e ridi e ti basta un istante per vestire i vaporosi panni dei clown astrale, per scompaginar le vicine stelle, trattenendo per te la più ardita, la più luminosa. Cambi pomello al naso del clown, rubando i colori di tavolozza al supremo genio, e furente sottrai il bianco e il celeste per imprimere il rosso scarlato, quale è la tua veste. Con innata astuzia dici alla ragione di colorarsi un poco di follia, se vuol capire l'animo umano fino in fondo, e non ottenendo risposta la metti in un cantuccio. Oh, vate, mio Erasmo, quali segrete vie hai scoperchiato, quelle che precedono e seguono la vita. Ciò che è fatale al folle è lasciarlo lì, nel proprio angolo, voltargli le spalle o ignorarlo. Lui ha bisogno di farsi avanti, di emettere sentenze, di mandare al diavolo chi non lo asseconda, di andare a morir ridendo e irridendo i demoni tutti che non riescono ad averlo. Sente un impulso vivo e ribaldo, radioso, si catapulta sull'organo dalle ardenti canne e in sol maggiore esalta di magiche sonorità il dorato pentagramma.
e sempre più ispirato coglie l'infinita eco di cattedrali. Al fine offre all'amata uno stupendo fiore di cactus, dicendole con penetrante voce: tu sei le mie adorabili spine che pungono il cuore, e io il tuo dolce veleno. Parole dolenti scuotono l'aria e un triste canto avanza, si confonde, si dissolve tra le ombre. Seduce la musica in intervallo di settima, tripudio di trombe e cembalo, in pausa di re. Silenzi, ma se sillabo silenzio non sarà più silenzio. E cos'è il silenzio, se non è silenzio? È forse la trama del ragno o il susseguirsi del farraginoso tempo? È sera e dolenti nubi si incupiscono, sodono lamenti d'upupa tra raggi di Sirio, e natura ascolta su note di re. Lungo sibilardi maestrale, incessante, distraente, rovinoso, eterno nel dubbio. Essere o non essere? Essere o non essere? Essere o non essere? Toni diversi, in unico trauma. Arresto cardiaco anticipa la follia. Il dubbio di Amleto è dubbio del mondo. E come cime di montagna la marea si innalza ad increspar le onde con l'acuto stridio di gabbiani. Retro pensiero agita il suo sonno. Solo chi dubita sa. Chi non dubita smarrisce estro e ragione. E se così è, musica maestro.
Lembi di cielo avanzano a mietere doni, mesti balbetti di clown si disperdono nell'aria e dolci note s'adagiano su lucenti onde, rintocchi nella notte con la complicità della luna. Eroi di carta esultano, esaltano, esalano in fiotti di sangue. Il re è malato, come non vederlo? Povero principe innocente, ignaro. Adagio molto, stacco di retina, preludio, giga, sarabanda, canone traverso, disarmonie e stridii di paura. Addio, addio Pantheon, addio muse celesti. Ero acclamato educatore e retore, spingevo parole oltre i cieli azzurri. Ora l'antico ha perso l'acme che tanto lustro mi diede e ora custodisco anche la mia follia che tanto mi segnò senza essere né folle né maschera. Civette dormono sui tetti sbilenchi, sogno di lupi incantati o distratti licantropi nel poetante plenilunio bianco celeste, tramestio di saltellanti bagliori nell'arena dei tori, rubato, ansima il petto dell'amante, rosso fiamma in alcova dorata dove tutto ansima e ricuce. Battiti, battiti e battiti, e l'eco moltiplica l'eco. Scompare Pegaso, addio! Addio, addio. Ora, tra i mortali, vi sono gli ultimi nati, gli ultimi rimasti. Chi canta nell'eremo acceso di follia? In cono d'ombra fuggì l'ego, o forse si disperse. Dove sei? Dove sei, dubbiosa coscienza? Quale malia mi è rubato l'ottava nota? Fughe di cielo in monologo triste. Gocce d'acqua, dialogo in specchio di Giano in attesa del plenilunio. Che l'uomo vada oltre la bradiposa sonnolenza che lo dilania. Volto o maschera di clown? Tu sorridi agli occhi indifferenti dei tanti, mentre gli stolti nelle file di fondo cianciano. Che l'uomo guardi all'uomo nell'intimo prima che sorga il nuovo giorno. Chi rimane? Spettrali resti in aridi giardini. Oh, Semiramide,
Povera Semiramide, tu piangi tra rime di vento e sirene di torba. La notte muore sui rantoli di Don Chisciotte. O cielo dolente, riprendi coscienza di chi ne è privo, riunisci le stelle, riannoda il canto, perché giorno rinasca dal sol baciato. O incontaminata valle, fai risuonar l'eco delle sue gesta, e fortuna irrompe a mutar gioco e chiama lei la focosa, eterea follia dell'Eros. Tripudio si espande e amore e bellezza esultano, alla pari s'uniscono, ma è fatale che dove c'è amore e bellezza c'è martirio. Mi chiedi, o mondo, di che sia figlia la follia? Ah, è figlia di sé, si nutre di sé, come fa il ragno che tesse la sua vischiosa tela e poi ritrae. E se il nascere è miracolo, perché allora gli storpi, i ciechi, i derelitti, episteme fruga nei cupi antri di filosofia e scienza, genera il folle che si veste di follia, nasce inzuppata d'acqua o zoppa di mente. La vivo, la sento come parte intima della ragione di logica, che si vigili sulle ombre, sugli angoli muti, sulle dimore della nascosta follia. Oh numi, sì! Amleto ha un solo dubbio, lacerante, cocente, che lo liberi così il suo delirio
e andrà a meritata virtù. Oh figlio, mi spezzi il cuore in due. Allora getta via la parte peggiore, o madre, e governa quella che a te parrebbe onesta. C'è una causa, scoperta, o vile, o nascosta, per ogni delirio e per ogni nascita. La follia conosce la vita e vi si adatta. Il minus habent può solo viverla di passaggio. La brezza accarezza chi ingenuo nasce e che il maestrale disperda ingannatori e disonesti. Ci si può affidare al solo destino. Può la sola volontà generarlo a misura della vita? Basterà un fulmine per scoprirsi re del proprio giardino? Scappò al folle. E solo lui poté comprendere. Per ogni notte ed ogni giorno, aridi e modesti manichini si agitano e corrono in cerchio senza confini. Dove corrono tutti? E per cercare cosa o chi? Che dir di voi, bruti, dalla follia disgregatrice, ignorate virtute e conoscenza, a dispregio delle virtù, manichini rimarrete al servizio della pochezza. Gioco folle genera il non senso, come la trama del ragno che tesse la sua vischiosa tela in attesa di un giorno di più stanca follia. Si finisca nella sua morbida rete finché la ragione si porti in tono una nuova, splendente, rivelatrice follia. La pazzia segna e vive il suo tempo, il tempo originario. La follia supera steccati e ostacoli che ne limitano l'agire, supera la tenebra negli occhi di chi ignora il sogno delle possibilità. Mi si dice che io sia, più che essere folle, sia pazzo. Cugini siamo, cugini, ma quanto antitetici. Quest'ultimo va senza sapere dove e perché. Di me dite che credo di sapere senza conoscere e mi offrite lo specchio della pazzia. Oh, metafora bislacca! E secondo voi chi è pazzo mi ascolta, mi crede, ma senza sapere. Nella follia c'è l'armoniosa tessitura della storia umana. La follia esautora una sproporzionata ambizione e dunque addio filautia! Ti lascio al vento e così i tuoi occhi raduneranno la polvere. Tutto si dea alla follia. Lo sanno anche gli dei che cercano di frugare sulla mia potenza e falsa propria. Anche i grandi oratori lo fanno. Ciò che questi signori della parola possono a stento produrre con lunghi discorsi, io, con la mia sola presenza, in un istante ottengo la loro. E se a quelli, agli stessi dei agita il tormento, io giuro, lo giuro, li salvo. Sulla pazzia o follia, il tragico Sofocle, facendone l'elogio, rovesciò la clessidra, e questa fu la sua sentenza. Non avere senno è la più dolce vita desiderabile. La follia prolunga la vita, ha le chiavi per l'interiore benessere. La follia dunque domina sugli dei. Come mai Cupido è eternamente fanciullo? Perché l'aura bellezza di Venere è sempre in fiore? Quale divinità i romani onorarono mai con più devozione che Flora, madre d'ogni voluttà? Chiedetevelo, uomini pigri, titubanti, intrisi di noia. La follia dà sapore alla vita e rende amabili le donne. Non me ne voglia il padre della pazzia, quell'Erasmo che punge
pensando che le donne sono senza sale. Oh Erasmo, vien qua giù e troverai pane per i tuoi denti. In re maggiore se ci si esalta, in re minore quando si indugia. La musica aiuta a comprendere, a distinguere, a sognare. Copiosi i viaggi della follia, l'andirivieni del pensiero, le fughe, i tentennamenti, il riprovar d'una nuova via. La follia è nell'aria, scivola, si disperde, si moltiplica, irride, a volte irraggiungibile, a volte pronta ad incantar le genti. Le grandi opere e le grandi idee nascono dal seme della follia, aprono la mente sommuovendola ed esaltandola. Oh, verità, che credi di avere la palma della vittoria e ti imponi su chi non ti affronta per timore di sentirsi non all'altezza. La porta della verità è pregna di follia perché conosce la vita. Contrari delle parole giocate, non mi metterete le briglie. Libero vado ad incantare i giusti, gli innocenti, i virtuosi, perché senza di me sono corpi senza la luce dell'anima che governa. Oh sì, verrà giorno che crederete alla mia follia. Oh, Alice, Alice del paese delle meraviglie, acuto del non senso, della pazzia pazza o della fantasia. Tu incroci pazzia e follia, facendone uno splendente, colorato, magico gazebo, dove c'è di tutto, dove la logica è nascosta nel visionario tuo essere fanciulla, e i tanti personaggi che ti circondano, uno più matto e bislacco dell'altro, ma d'una genialità che sbalordisce. La fanciulla è attanagliata da una Babele che tratteggia l'infanzia travestita da follia. Sottile follia è quando l'astuto Humpty Dumpty parla di cose che la bambina non sa e non potrà conoscere. Dice Alice, uno non può fare a meno di crescere, e il machiavellico sinistro Humpty Dumpty? Ah, uno forse no, ma due sì. Paradosso matematico-logico sulle varianti del mondo di Alice. Diabolica, quanto basta per entrare di diritto nella follia. Ebbene, quel malandrino dall'alto di un muretto si diverte a mettere in difficoltà la bimba con astuzie poco innocenti e trabocchetti rompicapo, deridendola e beffeggiandola perché festeggia il suo compleanno una sola volta all'anno, mentre potrebbe essere tanto furba da festeggiarlo 364 giorni. Sembra dirle: vai ai non compleanni e metterai tutti a tacere per questa tua superba inverosimiglianza. Grande invenzio che copre la normalità, la stupidità, la noia. Dunque, follia e pazzia qui non pari siamo. Zenit e Nadir, i poli dell'orizzonte che guidarono visionari astronauti. Il giorno e la notte, il fuoco e la terra, il tutto e il nulla. C'è una follia che supera ogni arte, ogni ragione, ogni logica, ed è quella che qui rappresento. Mondo meditabondo. Ragni si nasce, uomini si muore. Così ho visto scritto in pergamena. Era il tempo che ammoniva. Lascia al vento la follia di troppo e trattieni l'anima tua che darai in dote ai bimbi tutti dalla terra. Questo
Questo il monito alto, solenne, e intanto di lontano il mondo si disperde. La follia, e quindi me medesimo, conosce la porpora e fa adagiare chi la segue, e soprattutto loro, gli innocenti. I falsi sapienti e i falsi pii sono asinelli nella pelle di leone. Da folle conosco, auspico e invoco Remida, che nel giardino di Sileno irrora la saggezza, perché viva e governi i dorati silenzi per non scoraggiare i privi di speranza. Chi non vorrebbe essere Talete per la sua conoscenza, la sua sapienza, il suo orientare pensiero e idee? Gridiamolo, perché sentano. Il mondo mi crede pazzo più che folle e mi vuole cacciare dentro una cella e lì consumare tutta la mia pazzia folle fino al momento del mio commiato. Ma vostro onore, il pubblico ministero non sa che io, in quanto folle o pazzo, secondo voci che qui corrono, mai morrò finché ci sarà vita, e nessuna cella mi priverà di governare quel tutto che attraversa il mondo e le coscienze. Diffidate dei dotti a tavolino e di chi fa sermoni quotidiani. Non conoscono le pause obbedienti alla sapienza e alla dottrina. Sono lontani dalla vita interiore. E udite, non sanno da dove nascono le parole, i loro simboli, la loro maschera. Simboli e maschera svelano più di quanto faccia il sole. Io, folle, ti sollevo dalla mediocrità e ti conduco alla via maestra. Ti faccio palpare l'azzurro del cielo. E se hai estro e talento, isserò per te i canti di vittoria. Sento dei passi. Guardatelo, il pubblico ministero. Mi segue, si nasconde, cambia d'abito per simulare.
ora orso, ora mendicante, ora diavolo. Che vuol sapere da me? Che inchiostro userà, il nero, il rosso, per stanarmi e lanciare Filippi che di indignità o di millanteria? E più appare nell'ombra, io più grido la mia follia, così creperà d'invidia, giacché il signor pubblico ministero del tutto la ignora. Che faccio quando sbircia dagli angoli bui, dai vicoli? Urlo al cielo la mia gioia, la mia felicità, la mia vittoria. Come fa ad essere spregevole e additato ingannatore il depositario della follia che veste di gioia, di felicità, di virtù? Ha radunato pile di fogli per denunciarmi alla corte, ma nessuno ha bussato alla mia porta di lucente trasparenza. E che venga l'aguzzino del pubblico ministero travestito da lui medesimo e lasciarmi buona nota firmato follia. Metterò sul tavolo un telo di puro lino e gli offrirò del tè. Rimarrà basito, tremerà per le tante parole vuote che mi spiattella con la velocità del vento, lasciandomi 1000 accuse. Allora gli racconterò una storiella cinese di quel personaggio del mondo moderno che vuole conoscere i segreti dello Zen per avere più consenso, più successo. E mentre lui parla, elogiandosi vieppiù, il maestro Zen versa del tè nella sua tazza e continua a versare fin quando il tè deborda sul telo del lino. E il campione gli urla: ma cosa fa? Cosa fa? Non vede che il tè fuoriesce? E il maestro Zen, con olimpica calma: come faccio a spiegarle la cultura Zen se prima non vuota la sua tazza? Pallore sul volto dell'ospite, raccoglie le sue sudate carte e sparì. Ecco la follia che non arretra, anzi va sempre più avanti, come per la poesia, che va più avanti del poeta. Lui muore e lei vive. E che dire della follia dell'arte? Qui c'è il magistero della follia. Che importa se tanti pittori e poeti muoiono, se ai posteri lasciano il proprio segno di grandezza? E così per i musici e per i cantori. E che importa se l'anacoreta sale al cielo, mentre di lui rimane il contemplativo silenzio, la totale rinunzia ai beni della terra? L'urna dei grandi e dei forti in umiltà è quella della follia. Della follia ne sa qualcosa l'Olimpo, fucina di mistificazione e follia, di anatemi verso gli umani, loro peccaminosi e crudeli. Conoscono la tenebra e si inventano delittuose e perverse azioni, incesti, arbitri, uccisioni che ricadono nel nero Ade. C'è un Dio che produce follia, o sì, sei tu, Pluto, di nome, di fatto. Padre sei della follia prima, e non figlia o figlio del caos o dell'orco. Sgambetti tutti gli dei, persino Esiodo e lo stesso Giove. Ad un tuo cenno tutto si armonizza. Il sacro e il profano uniti a far respirare l'aria e dotarla di un benefico vento. Nessun forziere ti supera, nessun dominio ti sottomette. Apri i cerchi della vita e dispensi prebende ed onori, lasciando che la follia sieda al punto più alto della scala dei valori. Contro il tuo sdegno non c'è Minerva che possa qualcosa. Chi invece ha il tuo favore può mandare a far impiccare il sonno di Giove con tutti i suoi fulmini.
Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Ci sono due specie di follia, una che si veste d'inferno, coi loro serpenti, le loro malie e il folle che ci casca dentro. L'altra sono io in persona, che ha nel mondo un degno fratello. Se la maestra via non arreca danno e non rapisce un sorriso agli innocenti, allora si bei d'un crepuscolo incantato. Aiuti un vecchio a risalir la china, doni tiepide parole allo sventurato, si commuova alla mitezza del saggio. Come può essere additata, offesa, derisa? Osserva, nella follia ci sono i colori del cielo, scorre le dita sul litorale e disegna l'alba appena nata. Con mite sguardo fa leggeri cenni, a intender che nulla le necessita, se non a vivere a pace sua e farne dono alle irrequiete anime. Chiedete ad un matto della verità, ma se vorrete volgere lo sguardo altrove, un poco di pazzia vi balzerà davanti. Recatevi in cima alla montagna e dopo aver pesato la fatica con Sisifo, ad istante la verità vi farà tosto rivelata. Oh, ginestra d'Oriente, che i tuoi fioriti rami contemplano ora la terra, ora l'uomo, ora il cielo, fa che io sia incanti del vero e non del verosimile, e ne accarezzi il seno mentre le profumate e dotte ali di Gamaiun al calmo, sublime suo transitar tra i cieli. Un flusso muove l'universo delle origini, e il Tao contempla di sé la pienezza, l'incessante divenire dell'essere, sempre mutando e rimanendo tal quale. Così la follia, che fermando il passo lascia libera la mente e ricco il cuore. Lo sguardo del sacro vince ogni forza primordiale. Suoni d'organo si levano in raccolta a chiesetta rupestre, e intanto i vecchi devoti fanno il loro segno di croce, preghiere in sordina e rintocchi in grevi toni di morte. Ho sognato che la vita offende la morte, ma la morte assoluta lascia che la vita arrivi alla sua foce. Entro i cieli indisturbato volerà, trasverserà la luce, conoscerà il silenzio dell'eternità, e lieve sarà il salto verso i cieli ultimi. Se non hai follia, i fiori del tuo giardino s'apriranno a metà, l'altra metà ne piangerà, e l'eco dell'infinito gli farà compagnia, e sentirà le note
dell'immenso, nessun dorato riverbero, solo l'acuto sibilare del vento di lassù a ritemprare animi e promesse. Piccola folla s'unisce all'incantator di bolle d'acqua che su e giù sospinge in colorate simmetrie. Suoni risuonano in festosa baldanza dalla corda grave a quella di là. I bimbi s'aprono allo stupore e sorridendo urlano: Io, adesso io! Ora me, che bello! Dio vuole soffiare tanto forte da far scoppiare il cielo. Il mago, avvolto di follia leggera, fa volar le luminose sfere e si empiono di luminoso ardore, ma un'improvvisa pioggia stempera il giubilo dei bimbi e le bolle nel cielo svaniscono. Gioco e innocenza han reso più leggera la follia e questa vola e vola la frenesia di bimbi in bella iridescente compagnia. Una luminosa stella cometa appare, dono per i festosi bimbi ancora ignari della vita. Oh vita, che ti specchi in te stessa, hai rotto lo specchio che ti scrutava mentre mettevi malia o maschera. Ragni si nasce, uomini si muore. Così ho visto scritto in pergamena. Era il tempo che ammoniva. Lascia al vento la follia di troppo e trattieni l'anima tua che darai in dote ai bimbi tutti della terra. Questo il monito alto e solenne, e di lontano il mondo si disperde. Giudica un uomo dalle sue domande, piuttosto che dalle sue risposte. Rotola, rotola la terra e ancora rotola e rotola e rotola, lasciando in balia innominati turbini e anime errabonde in cerca di destino. Musica nell'aria si espande in armonia di piani sonori, sì che Oriente ed Occidente si prendono per mano in festoso girotondo. Sordina dell'uno, vigore dell'altro, sotto saltellante pioggia. Tao e tu e Tao, a cantar follia. Ma pensa dentro, quel matto! Tuonò il pubblico ministero con tutta la foga e la rutilante voce
che pareva lo scrosciar d'un diluvio. Dopo un calice di rosso riprese a tuonare. Estraneo alla vita e a se stesso, confonde il giorno con la notte, parla con le stelle e tutto annota in pergamene bruciate e suona e canta all'ora che precede l'alba, facendo tacere persino il gallo regale. Sì, va messo dentro, col matto! Dice che il suo far mattutino è buon auspicio per gli adolescenti e che a quelli educa a cantare e pure a toccare l'arpa e l'antica cecra, saltellando come bimbo punge con aghi le foglie reticenti, carezza i rami non toccati dal sole, così quel matto si reca alla sacra fonte, oh sacrilegio, di setare la sua petulante voce alla sacra fonte, così quel matto. No! Una voce calda e rassicurante, signori della corte, calda e rassicurante, non petulante. Petulante è chi ne parla. Chi è costui che interrompe la legge? Che si cacci all'istante. Petulante è la voce del matto, che si porta dietro schiere di alunni. Lui il rovina animi, li disorienta, li distrae, parla di magia e di sogni, di eventi che verranno, di gioie da custodire in fondo al cuore. Si può essere più stolti di così? Tutte parole al vento, signori della corte. Ignora normalità e coerenza, imbevuto com'è di sregolatezza, e se ne vanta, aizzando. Sì! Va messo dentro quel matto! Vostro onore, mi si spieghi cos'è la normalità e cos'è la coerenza. Vi parlerei così della follia. Si sa che chi entra nella follia scopre la vita. È un poco il mio motto, vostro onore. Sono figlio dell'evento che mi ha generato. Questo lo ignora chi da ignorante mi dileggia. E quanto al vento richiamato dal rispettabile pubblico ministero, ebbene sì, c'è un vento che raccoglie la gioia dei fanciulli, e un altro vento che disperde certe parole qui udite, vostro onore. Portatelo via! Mettetelo dentro, quel matto! Ma normalità e coerenza non vollero sentir ragioni. E dunque, che quel matto si rinchiuda in cella, fu l'amara sentenza. E quei che si credea matto per le sue bizzarrie, originalità e libertà di pensiero, vi rimase più lune, senza moti di collera. Non avea bisogno di chiedersi che i misteri si svelino, perché sa che la follia ne fa parte. E il custode della follia sognò presenze alate, che danzano ai ritmi frenetici della vita. Nella nuda cella il custode della follia colse la via del silenzio, chiamando a sé le stelle lontane, le foglie vibranti, il lume delle lucciole, l'innocenza della chiocciola. Non si sentì più solo, udir cantare castore e polluce, con astri e comete che girano intorno al brillio delle luci. Il firmamento se ne compiacque e il giorno fece presto ad apparire coi suoni bianco celesti. E fu tale la follia del nostro eroe che non ebbe timore di scoperchiare il vaso di Pandora, giacché conosce enigmi, arcano e misteri del sotterraneo mondo.
Alla prima alba gli fece visita Gamayun e lo accolse nelle sue esorbitanti ali, e in quel preciso istante il custode della follia si sentì ringiovanire, nuotando a bell'agio nella sua mente. Un attimo dopo Gamayun fu visto in Oriente, a colloquio con Livio Idalmo Tani, il maestro di labirinti e sommo poeta, del tutto cieco, ma con gli occhi della conoscenza divina. E lui, il custode saggio dato per matto, mise la mano nel vaso e rubò speranza, ultima dea rimasta lì, non rinchiusa ma pronta a stagliarsi in volo, perché tutti i mali della terra s'acquietino con l'eterna benedizione del divino fuoco. Un messaggero celeste dalle grandi bianche piume si mosse allora prima dell'alba e pose la spada dell'innocenza sul capo del custode della follia, dicendo: Il supremo cielo premia chi ha vissuto la vita nell'innocenza e senza mai aver calpestato un filo d'erba. Non furono in pochi vederlo piangere, il custode buono della follia, chinare il capo in segno di provata umiltà. Innocenti furono i moti del saggio custode della follia, tanto che la sua vita si aprì al più fatato dei sogni, ispirato da quel generoso vento che proteggeva il vecchio capanno di bambù dove colui che si credea folle amabilmente custodiva le geste dei grandi scolpite nel fuoco dell'Eterno. Ancora qui. Adesso non possono chiamare il mio orologiaio e il pubblico ministero, che vengano qui con noi. Dove siete, pubblico ministero? Prego. L'orologiaio al pubblico ministero. E poi, siccome in quest'opera c'è anche un aspetto del silenzio, io col silenzio chiamo qui
una impareggiabile insegnante. Questa persona si chiama Angela Pisutu. Prego, Angela Pisutu, eccola. Ti voglio vicino. È stata una rivelazione conoscere questa persona, oltre che i ragazzi che sono stati meravigliosi. Ci hanno fatto faticare molto, ma sono stati a dir poco straordinari. Ecco, e adesso così parlarvi di un appassionato, uno tosto, duro, ma di una forza incredibile e di una capacità di appassionarsi anche alle cose più ardite, alle cose più difficili, ma lui è riuscito ottimamente a dare al custode della follia una scenografia, una regia di altissimo livello. Chiamo qui Stefano Di Franco. Stefano. Grazie a tutti, grazie Bernardo. E invece da parte mia mi corre l'obbligo di ringraziare lo staff tecnico, perché poi di questo spettacolo verrà fatto un DVD che regaleremo ovviamente ai ragazzi e all'amministrazione, che spero possiate riguardare poi piano piano negli anni e rivivere questo momento. Ci tenevo tanto a ringraziare Estire, Sartoria, Sassarese, il logo lo vedete qua, che ha costruito tutti gli abiti di scena, gli accessori, tutto quello che avete visto, ma soprattutto Sempreverde. Guardate perché. Perché noi avremmo dovuto costruire qua sul palco questo bosco. Non è stato possibile solo per gli spazi, perché proprio non ci stava fisicamente, ma noi questo era il nostro progetto, noi volevamo portare questo bosco in scena grazie a Sempreverde e ci voleva un palco più grande, sarà per la prossima. Ci siamo accontentati dei rami, così. E adesso invece la parola a Bernardo per l'ospite più importante. La mia parola è semplice, voglio portare tutto ad un punto. Voi mi dovete consentire, permettere, nel silenzio di questa sala, voi avete dimostrato una grande capacità di ascolto, che non è semplice in un'assemblea così numerosa. Ecco, io vorrei nel silenzio battere le mani ad una persona e poi fra un attimo vi dirò a chi. Questa persona è mio figlio Luca. E quindi Nardo, adesso io chiedo ad una gentile signora, dicono che sia architetto, io dico che è molto di più di un architetto, perché ha una sensibilità così che rasenta i cieli ultimi. Valentina, sali sul palco, prego. Questo è il momento delle emozioni, questo, forse l'avete colto. È il momento delle emozioni e voi non vi offendete se io abbraccio. Anche perché, per dire come diceva Stefano, anche perché lei ha avuto fiducia nel testo. E io però, siccome non voglio essere sempre il protagonista, quando ho presentato il progetto a Valentina Geromino, sono andato col regista Stefano, gli abbiamo fatto sentire una base di audio e lei è rimasta tanto colpita per cui siamo qui. Prego Valentina, io taccio. Non ero preparata a questo momento, non posso che ringraziare tutti voi, te Bernardo per quest'opera meravigliosa, per la tua sensibilità, per aver omaggiato della tua esperienza e della tua conoscenza i ragazzi che sono sicura si porteranno nel cuore questa esperienza sicuramente particolare. Quindi grazie a te, grazie a tuo figlio Luca, grazie ovviamente al regista Stefano Di Franco, non posso non ringraziare la Pisutu che è stata anche la mia regiprof, tutti i ragazzi, i Moscili che mi hanno veramente impressionato e colpito, quindi questo è solo
uno dei tanti dei vostri lavori, ma sicuramente credo vi avrà lasciato qualcosa di diverso. Ci saranno tanti altri vostri lavori e quindi vi invitiamo a frequentare il teatro perché è casa vostra, è casa della cultura, casa di riflessione e quindi fatene la vostra casa. Prego. Le ragazze stanno applaudendo, loro hanno un solo nome, sono 14. Con un solo aggettivo, splendidi. Verrà fatto un video che riassumerà tutto il percorso che abbiamo vissuto dall'inizio, da quando c'è stata la presentazione a Valentina, da quando poi abbiamo presentato l'idea ai ragazzi, da quando li abbiamo visti spaventati perché era complicato, fino a tutte le prove, il loro coinvolgimento, i loro suggerimenti, perché è stato un percorso condiviso insieme dove ognuno di loro ha partecipato, ha dato tanto. È stato un percorso diverso da un semplice spettacolo teatrale, molto più completo, vissuto insieme, e questi ragazzi io non immaginavo, ho visto le loro capacità in prova, ma non immaginavo mai che fossero così tanto bravi, grandi i Moscelì. Ecco, adesso no, c'ho solo una cosa veloce. Scusate, io perché devo vedere la platea al buio? Io voglio vedere i volti con la luce. Fate luce in platea. Non so chi ha questo compito. Fate luce in platea, vi prego. L'applauso a tutti voi.